Il sole splendeva alto nel cielo azzurro. Dava luce e calore a grandi alberi verdi con frutti rossi e fiori colorati. Pini, abeti e querce, tutto splendeva. Potevano giocare nel grande prato verde, respirare aria fresca e pulita e correre nell'erba alta e profumata. Un giorno però arrivò il fuoco. Grandi fiamme iniziarono a bruciare tutte le foglie verdi. Diventavano sempre più alte e paurose. Gli uccellini volavano via spaventati. L'aria profumata e pulita diventava sempre più pesante e il sole non si vedeva più, solo una gigante nuvola nera che copriva il cielo azzurro. Un forte rumore che proveniva dal cielo si avvicinava. Sembrava un gigante calabrone che portava con sé una grande vasca piena di acqua. Era rumoroso e veloce e riuscì a spegnere tutte le fiamme che mangiavano frutti, fiori, foglie e rami. Il cielo ritornò ad essere azzurro. Si vede finalmente anche il sole ma ormai c'era solo un prato grigio e non c'era più nemmeno un fiore. Nuvole grandi e piene di pioggia si avvicinavano ma questa volta non erano paurose come la nuvola nera. Davano da bere al prato grigio che piano piano diventava verde. Il prato si riempì di tanti fiori colorati che insieme al sole e all'acqua diventeranno di nuovo un grande bosco verde pieno di vita dove poter giocare insieme a tutti i bambini. La consapevolezza è il seme per un futuro migliore. La consapevolezza è il seme per un futuro migliore. La consapevolezza è il seme per un futuro migliore. La consapevolezza è il seme per un futuro migliore. Grazie a tutti